Treviso in testa oggi come numero di casi, con 121 positivi, risulta la più colpita tra le province della regione. A balzare all'occhio il cluster che riguarda la società di calcio dilettantistico FC Basalghelle di Mansuè, in cui gli allenamenti, ci spiega il direttore sportivo Fabio Carlet, sono stati sospesi da martedì 29 a seguito del riscontro di uno dei ragazzi risultato positivo al tampone. Sottoposti a screening tutti e 25 i giocatori, compresi tra i 19 e i 32 anni, ad oggi i dati ufficiali dell'ULS parlano di 9 positività e tutta la squadra in quarantena. Trend in crescita anche per quanto riguarda le scuole, 5 positivi dai distretti di Treviso e Asolo, che riguardano uno studente delle superiori, uno delle medie, un bambino e 2 educatori del nido. Dalla panoramica viene comunque ribadito un dato rassicurante, che gli attuali positivi sarebbero per lo più asintomatici. Non abbiamo casi di ricovero, quei pochi ricoveri che abbiamo, che sono 18-19 ricoveri, sono tutti ricoveri di persone molto anziane con pluripatologie e quindi di conseguenza si trovano in ospedale. Altro fronte aperto, quello delle aziende con mini cluster, in cui emergono 18 persone positive in totale, su 3 aziende diverse dei distretti di Pieve, Treviso e Asolo. Infine il secondo giro di tamponi al centro di accoglienza all'ex caserma Zanusso, uno screening di massa eseguito su 110 ospiti e 11 operatori. Della Zanusso oggi abbiamo fatto il molecolare, quindi non il rapido ma il molecolare, per appunto verificare quanti di questi che erano negativi possono essersi positivizzati. Se tutto va bene, noi fra esattamente 10 giorni andremo a fare il test definitivo, speriamo che si negativizzino tutti, per cui poi possiamo lasciarli tranquillamente uscire. Si attendono i risultati dei 5 tamponi effettuati ad altrettanti contatti avuti dal dipendente di una cooperativa del mercato ortofrutticolo di Treviso. È un operatore che lavora al mercato, che è un coordinatore della cooperativa, il quale a sua volta ha avuto 5 contatti stretti. Li stiamo testando, l'esito del tampone lo avremo questa sera. E la Trevalli di Vazzola, al centro dell'attenzione estiva con uno dei focolai più numerosi, ha rivissuto la paura con il riscontro ieri di un lavoratore positivo. È un caso positivo di uno che rientrava al lavoro, per cui è stato circoscritto e non tocca gli altri lavoratori. Quindi casomai testata la famiglia e il nucleo familiare e i contatti familiari.